Non state compagnate quella c'è in Italia, non so che era la città, io vivo! Ma voi ancora volete legare cosa rappresenta l'Acogliente d'Italia? Ancora volete legare le città, le città, le tue di due giorni che possono dare la condizione della riflessione, e anche i Veli che sono spesso, che mi sono a disposizione, queste strutture che se ne è iniziato un territorio. Voi volete leggare, di servire della grande finanza, all'inizio è in piedi, E se io voglio la partigiano Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao E se io voglio la partigiano, tu mi devi sempre vivere Dietro, dietro che riapriamo la strada Dietro, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao Stiamo aprendo la strada E ragazzi dobbiamo riaprire la strada ora Vi dovete mettere in una sistematizzazione perché qua non è possibile Ciao, bella ciao, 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 bella ciao Ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao Rebelli d'Italia, d'Italia sei messa E non riuscire, non sei cittadessa Tu è la città, tu è la città, tu è la città E se io voglio la creò Finciarci a corte, si appronti alla morte Si appronti alla morte l'Italia che amò Finciarci a corte, si appronti alla morte